Affacciata alla finestra con il mio caffè latte in mano, con gioia vedo sulla mia erba secca e mattagliata tutta la banda da giardino stamani dispiegata per me, per un concerto, buongiorno! Il direttore con un fischietto appeso al collo mi guarda sorridente tenendo la bacchetta alzata. Sono così felice che apro le braccia e... Ops, la tazza mi vola dalle mani, piroetta nell'aria, schizza il caffè latte sugli spartiti dei clarinetti e delle trombe e finisce per schiantarsi sul coccodrillo di ceramica che rimpiazza i nani da giardino brutalmente mutilati dalla creatura pelosa al momento impegnata nel retro. Nell'istante dell'impatto, con un movimento sicuro della mano, il direttore libera la mandria e subito una potenza sonora cavalca dritta verso la mia finestra. Un fan mi raggiunge e mi abbraccia impetuoso. Io, rapita, rispondo cantando entusiasta. È un tripudio di armonie e melodie briose, contrappuntate da una mia graffiante cacofonia. La marcia dei fiori scandisce il ritmo, quando una grossa nube copre il sole e genera il panico tra i musicisti. Il direttore sbircia verso l'alto, quindi mette in bocca il fischietto e soffia con tutto il fiato possibile. Un caotico fuggi-fuggi disperde in un baleno la mia banda da giardino, mentre io ancora sto cantando convinta le mie dissonanze. Addolorata mi taccio e guardo gli avanzi davanti a me. Un paio di leggii, alcuni fogli sparsi e un berretto lilla con pennacchio. Alzo lo sguardo e vedo che una goccia di pioggia sta arrivando veloce contro il mio giardino. La creatura di pelo, spaventata da un tuono improvviso, rientra correndo, si infila tra i miei piedi e mi fissa. Tra i denti ha un disgustoso pezzetto di coda di lucertola che frusta a vuoto. Deve essere questo l'ingrediente che dona quel colore verde palude al suo alito fetente. Tossisco. L'acqua cade su quel che resta del mio concerto buongiorno. E mentre chiudo la finestra, al mio naso arriva un piacevole odore di terra e pioggia. Un odore che mi riporta alla mente qualcosa di emozionante. Qualcosa che però sento ormai essere perduto. Il mio scoramento si impenna. Con stizza, scio borbottando contro il nulla cosmico, causa certa di questa mattina mal progettata, quando d'improvviso, bam! Il mignolino del mio piede destro colpisce la gambetta di quel che vedo ora essere il piccolo pianofortino giocattolo dimenticato dal mio Schröder nipote, che magari l'ha posizionato lì a puntino, il cucciolo. Dileguata la mia banda da giardino e svampato ormai del tutto quel profumo antico, avvolgente e appagante, mi restano solo una pelosa tossica, un dolore allucinante al piede e un intrigante scatolino con i tasti bianchi e neri. Fissando quest'ultimo con intenso rancore, scollo poco a poco la pantofola dal pavimento, alzo bene in alto la gamba, prendo lo slancio e scrash! Con diabolica soddisfazione schiaccio quello stupido strumentino, sfondandolo senza pietà. Hai finito di cantare giulivo, fottuto nanetto.